Ok Speriamo rimasti qui Allora abbiamo la mappa Allora il primo punto L'abbiamo fatto Dobbiamo andare A indagare qui Ok Scusate ma ho un po' di mare di cua Allora Andare Allora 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 Siamo bene Allora Allora Scusate Allora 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 Questo deve essere Ok, ieri le ne uccidei, e prima vedeva, per se è fatta un tempo, ma fissi Ho visto l'altro pochè miseria! Tori, andate fermi! Tori, corri! È corri però, già è stanco, mamma mia comunque! Sto ancora a guardar... ...che io ti nascondo, però... Abbassi! Che p***a questi ho! Ti vedono subito! Ti vedono subito! Questa mi ha rotto le scatole! Questa è ora che muore! Vado! Uccidiamo anche questo! Poi prendiamo il gelo! Dai, il evento è che fa la sua! Tu stai andando? Dobbiamo prenderlo quando va di là! Ah si, ci abbiamo un tempo! Morda, mi ha visto! Mannaggia! Oh! Questa è qui! Questa è ferma prima! Certo, la visuale è un po' cavolo! Oh! Questa è la sua! Questa è la sua! Questa è la sua! Questa è la sua, che non si sta cercando! Guarda di! E' pizza che so questo! Del passato quello! Tu devi andare di là no? No! Dove sta questa? Guarda che cambia giro! Eccolo! Sto maledetto! Oh no! Eh che pizza! Bevati! Passati! Sìììììììì! Mannaggia ho lisciato! Che pizza! che pizzo lisci mannaggia guarda io vedo per lei dai e gira mori ammazzato e fai mori va e che cavolo dove va l'abbiamo fatta allora c'è una bottiglia calcio il barile ma a noi per il momento non ci importa andiamo a controllare intorno non c'è niente si sentono da stanno no ma ne ho sbagliato non mi ricordo più i tasti che pizza non c'è niente ho dimenticato i tasti e ho consumato pure di energia che pizza non c'è niente non c'è niente non c'è niente non c'è niente ahia! ma vado a correre! dici! ma perché te c'è pure? ok, me ne ho pensati... è stata infame! è stata una accettata! è stata infame! dove voglio? che stai vieni qua? Dai ai ai ai! Ecco lei, ne non savi tanto tempo! Una tirata, ne spai! Che sta, mi diciamo assfuffato! Si! Famone! La voglia cercare subito! Già mi ha stufato Mamma mia Sì, se sbrigiamo però Sti scatti da un gatto Daglio mamma, quant'è lento, non è stato accucciato Sennò pure, pure, pure Sto infame Guarda, fatto una gloria Ah, gira che è un... Mordeo Sti scatti da morti, ma andò è nato, è già sparito Dai, mori, mori, mori azzitto C'è tutta la fretta per sbrigarsi Non sta là Ok, allora, allora, allora Sti scatti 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 Ok Oh se io ho visto Non lo prendo E anche se gira Sì senti, l'ho stufato da un cappiaio eh no, l'ho persato dietro però sto sempre girato dentro sei male, sei scemi, vediamo un po' salvo del po' il il è il si il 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 i il il Prendi conto è sceso Dai su quando ti è andato Io meno andrei Non è lontano Se corri mamma mia Però mi hanno fatto cazza Favano gole Non è deciso Menta ti è risalito da più lato Che pizza però Adesso dove sta La pista che palle Che palle davvero Non lo riscende un'altra volta Ah no sta sopra Ma è sceso dovevo io Ma ci sono anche un riscato qua Che come dovrebbe vedere Ma è stata una mucchiata Dopo sette decidi O sali e scendi Tanto dureppi veni qua Non manco per niente Non manco per niente proprio Niente rimanato su Ma che sta qua sali e scendi Che sta affatto Non è così Niente Niente Non vado a farmi vedere Posso stare qua dura oh è sceso oh cane si ma mi vedo un cavolo ma perchè non infestate le camera così comunque comunque la telecamera fa pena non lo sta nascosto non vedo niente ma qua continui qua ma che telecamera fanno dove sta non vedo niente non sta nascosto dietro ai pianti fa pena sto gioco la telecamera non si vede ma mi ha sentito un'altra volta non vedo niente ma non riesci a ricordare dove o quando in ogni caso ti piace perciò decidi di tenerla nella tua stanza non voglio sparare non voglio sparare ma mamma mia stupato non l'hai vista un'altra volta non vedo niente ecco troppo presto porca no meno male ci ha detto ok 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 non fa la mappa mannaggia presto la mappa eh si ci siamo per la radio OK Qui abbiamo visto tutto vediamo qua quello si aprirà non so s'aprirà qua stia marte devo ridare correnti alle porte forse il cavo porta un generatore scusate stanno vesti eh si vada arrivare un casino eh se l'altro manchino sentono niente manchino e basta nemmas tutti uno poi non becai niente bella prova di furtività che fa trampichi mannava torri mamma mia questa cosa è via ci è andato vicino faccio scusate teo stufame che ti fa per far retromarsha vai te giri più la prossima volta potrebbe andare peggio beh l'ha detto bene ma sta passata è troppo lento troppo povero lento tanto potrei rimettare a mangiare no va buono dai ok qua possiamo usare correnti ecco qua la città è buona un po' da sparo un po' da sparo ok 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 c'è la guarda pure là dietro tutto lì mmm eh c'è la guarda tutto pure qua giù per me siamo qua direi di attivare il generatore speriamo che funzioni che mi aspetto a poco del brutto allora vabbè ha salvato tanto questi cavoli ha salvato quindi controlliamo e te pare si por basta ma che è ah ecco appunto l'hanno sterminato ma è infetto cosa di sì ma non l'ha preso ok tutti morti non è una bella notizia questa non è una bella notizia questa non è una bella notizia questa c'è qualcosa ecco appunto senti una usul pesante eh c'è qui non sali non sali che vabbè del ha vabbè che che vabbè che vabbè qui è fissa è chiuso bell'occhetto, si è chiuso, è chiuso, è chiuso è chiuso, è chiuso è chiuso questo ti rompe è chiuso non sale e beh, tutto è chiuso così si fa sali da qualche parte non sale più, non fa più niente è morto ma va a morirà non c'è niente non c'è niente è strano è strano è possibile, non si trova niente a me mi sembra strano proprio, però è assurdo non c'è niente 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 No, la creazione da qua non si consuma più roba. Eh, c'è una massa. Boh, vabbè. Strano, davvero. Posso lasciare anche l'altra parte? Che dire, su quelle scale da qua... sulle scale non ci si va. No, oh, c'è niente. Si, la... C'è niente... Si, perché non ci si provi. Ci sono duele. Sì Non me lo vedo Pianta, pianta, pianta Eccolo lì, fermato là Spenga la luce Oh, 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 lo sento vicino No, quando te nascondi comunque non vedi niente, oh Ho fatto una delle camera, non te nascondi, comunque è stupido proprio Non vedi niente, non vedi Ancora una bottiglia, ok Andiamo di qua Ho ancora voglia a vedere Ho voglia a vedere Ho voglia a vedere Ok, ok, ok Tubo di metallo Parti di armi Forvele da sparo Tubo di metallo Ok Proviamo a salire Una manina, vieni qua Allora Vabbè, ma qua andrò Dall'altra parte Non ci sembra che è niente Ah, scendi tu Ok Qui è chiuso Prendi Paro E mi attacca Ok Continuiamo Pianta Prendi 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 Una bottiglia Certo Aspetta Si apre Si apre Indaga Prendi Puoi servire Prendi Puoi servire Come un pappuono Anche se tanto non vedo io, non vedo loro Hanno fatto sta cosa, vada, l'odio L'odio sta cosa, eh Niente Mamma mia che pizza, eh Non vedo, non vedo Non vedo, non vedo, non vedo Tempo, no Dai, girate su Marvoso Se stai muovendo, mamma mia Ah, mamma mia L'abbiamo fatta subito Ah, però c'è qualcosa in mano Sicuramente per cosa? Gli dà il fuoco, gli dà Trae uno, non sparo Troppo lento, troppo Guarda se se c'è adesso, eh Ah Faccia l'opera, adesso, però Prendiamo fuoco Appunto Vai su Prendiamo fuoco Proviamo Va Grazie Allora, allora, allora Di là Allora Allora Sì Poi però venite qua, non lo a giro No, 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 no No Allora le ho rotte queste No, non ci stanno No, non ci stanno Buono. Allora, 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 andiamo di qua. Questo diabolo. Tanto è te pensi che è tranquillo. Chi è questo? I iodi? Parti di armi. Possibile, con un po' di metallo. Queste di armi. Ah, c'è pure banco. Creazione, creazione, creazione. Facciamoci. Deve essere il fucile a pompa. Quanto costa per dieci? Mi fanno quei fucciati un po' la volta. Anzi no dai, ma sticcavo lì. Che ci frega. Questo tanto buono. Il fucile solo da lontano è buono, il cecchino. No. Però, anche emissioni elettriche le farei. Basta però. Facciamo i pusciari per una volta. Ecco qua. Mazza eh. Delicato. Delicato proprio. Pianta. Pianta. Casse. C'è qualcuno qua dietro vicino. Ma c'è niente. Questa. Era un'orto di pane. Ok, ok, ok. Questa sono armata. Che cos'è? Ok, ok, ok Andiamo andata Aspetta, devo restare arrivato Come faccio a recuperare i rifornimenti con quelle cose in giro? Ah, dovrebbe bastare, non ve ne andrete da qui, pezzi di merda Merda, come faccio a recuperare i rifornimenti con quelle cose in giro? Ah, dovrebbe bastare, non ve ne andrete da qui, pezzi di merda Chi è? Sono dentro il camion, stanno Aiuto, un'occhiata qua, prima Oh, dai, che sceglia Gel verde, buono, buono Parti di armi Aspetta, però, ok E là, non l'abbiamo visto Pare delicato Ok Pianta Allora, allora E niente, all'altro Entriamo dentro C'è morto Che pizza Stanca subito sto scemo Ah, a salvataggio Ah, affatto Ok, ok Tubo Che è quel cauto? C'è quel cauto? C'è qualcosa qua dietro? Ah, no, te va a vedere Sì, ma noi dobbiamo controllare La sparo Parte di armi Ah, merda Come faccio a recuperare i rifornimenti con quelle cose in giro Ah, dovrebbe bastare Non ve ne andrete da qui, pezzi di merda James, sono Ryan, passo Ho chiuso un bel po' di quei mostri nella stanza sotto l'autofficina Ora vado all'ufficio informazioni James, mi ricevi? Merda Ci sono delle scorte lì sotto Devo raggiungerle Che te vale? Un altro segnale James, dove cazzo sei? Porta le chiappe all'ufficio informazioni Ah, non ci crederai mai L'ufficio informazioni è Mazzola del culo Primo tentativo Puntotito, non si è registrato La vecchia, vecchia Pazzista, pazzina Cazzo la vecchia adesso Anche se ci dov'annà, però Eh no, devi morire per chi è un fanno No, non capro mica, sta dentro Si muove tutto, perché cosa? Sta qua chiedendo la porta, la vecchia La vecchia Sì, però è deciso Mi rimasta bloccata, voleva scivoli Perché sparo un fascia Mi rimasta stupata a me La fascia da la finestra Quanto si è incastrata Si non si ferma, con sta testa La cosa si si ferma, sta vecchia barbona Senti, oh Eh, sono stato, oh, porca miseria Senti Se ci senti Senti Per il capito A Pretta Stta vecchia ha infame Ce l'ha addobbato Ci ha fatto male Non sente la vecchia Non sente la vecchia